Buonasera Vita mia Basta la musica, basta la musica Non sappiamo Buon cazzo, vita mia Cari amici e lettori E stronze fetosi che non mi avete votato Ah! Cornute! Ho fatto una pensata geniale Perché il turismo è l'elemento che può darci via Per una rinascita troppo spessatamente e qualunquamente sottovalutata Cazzo io La nostra è una regione che è spessatamente a fianco delle bellezze sovrannaturali Come avviadotti, pilastri, pilastri manzardati, lavori in corse e palazzine Opere che il mondo intero ci invidia Anche delle indubbie bellezze naturali, cazzo io Anche delle indubbie bellezze naturali, cazzo io E cioè mari e montagne È effettivamente un menù che poche altre regioni possono vantare Il problema qualunquemente è quello di unire classico e moderno Natura e magia edilizia Il freddo humus e il calore del cemento armato Cazzo cazzo, io io Sono stato a Rimini la settimana scorsa Per un convegno sul tema Rapporto tra politiche economiche del territorio e anatomia del sesso femminile E lì ho scoperto e ho capito tutto I romagnoli hanno scoperto cos'è che muove l'economia turistica E cioè Upilu Upilu Solo ed esclusivamente Upilu Upilu La mia opinione è che bisogna prenderli ad esempio Scilla deve diventare come il Rimini Roccella o non ho vagabice, cazzo io Eliminiamo quelle case vecchie e cadenti E al posto loro costruiamo discoteche, vista mare e night club Innalziamo alberghi a 16 piani sul bagnosciuga Stabilimenti balneari numerati con milioni di fine e di ombrelloni Non divertiamo, cazzo io Avviamo un'importazione parallela di tedesche Qui i maschi non mancano E abbiamo una voglia di pilu cronica che es risale al tardo medioevo, cazzo io Anzi, io propongo di aprire un periodo di caccia alle straniere Magari da maggio a settembre come Pupis e Spada Anche le ragazze le scegliamo giovane sotto i 25 Perché se no poi le tedesche espansano Come troppo spesso accade alle nostre conterranee Nel contempo pensiamo al futuro E avviamo una campagna di depilazione obbligatoria per tutta l'entroterra Apportiamo tutte le migliorie che affettivamente e quantunquamente Possono decollare la nostra regione Scusate, scusate, mi suono il telefono Sì, sì, pronto Sì, sì, car, sì, sto facendo un comizio Sì, poi passo tu, vabbè, poi passo tu, vabbè Sì, anche due, tre volte, sì, sì, vabbè Due, sì, due volte, sì, due volte Sì, due alla volta fanno Vabbè, vabbè, fino a che non diventano dispare Vabbè, ciao, ciao Scusate Scusate espressamente, involontariamente Era una sostenitrice accanita e esigente Insomma, stavo dicendo Costruiamo un futuro migliore per i nostri figli Un futuro di pilu e prosperità Pilu e prosperità, cazzo io Spessamente qualunque mente Indubbiamente, involontariamente Torbitamente Per chiunque, qualunque, chi qui sia Io vi prometto Pilu e prosperità E cioè Più pilu per tutti Pilu a mazzette Se mi invoderete ci sarà Giardini di pilu Parchi di pilu Tutto di pilu Evviva o pilu Upilu! Upilu!